Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Queridos hermanos y hermanas, buenos días. C'è, c'è una contestazione radicale alla preghiera Hay che una deriva contestación da radical a la oración que un'osservazione che deriva de una facciamo. observación que todos Noi hacemos. preghiamo, Nosotros lavoriamo, rezamos, eppure a volte le nostre pedimos. Sin preghiere embargo, a veces sembrano parece que rimanere nuestras oraciones inascoltate. no son escuchadas. Ciò che abbiamo chiesto per noi o per gli altri Lo que hemos non pedido si para realizza. nosotros o para otros Noi no se abbiamo questa realiza. esperienza tante volte, no? Y nosotros tenemos experiencia de esto muchas Se veces. poi il motivo per cui abbiamo pregato era nobile, Si además come el può motivo por el essere que hemos rezado era noble, l'intercessione per la como salute puede di un ser la malato intercesión por o la perché salud de un cessi una enfermo guerra, o per esempio, para que cese una il guerra, por non ejemplo, compimento ci el appare incumplimiento nos scandaloso, parece per escandaloso. esempio con le guerre. Noi Por stiamo ejemplo, con pregando las perché guerras. Estamos finiscano le rezando guerre, para que terminen las queste guerras guerre in tante parti del en mondo, diferentes partes del mundo. pensiamo allo Yemen, pensiamo Pensamos en alla Yemen, Siria, pensamos en paesi che Siria, sono in guerra en países que da están anni, en guerra desde martoriati hace dalle guerre. años E y preghiamo che están non flagelados finiscano. por la guerra y Ma come oramos y può no essere terminan. questo? ¿Y cómo puede suceder esto? Alcuni smettono perfino di pregare perché pensano Hay alguien que la deja de loro orar supplica porque non è piensa que su esaudita. oración no es escuchada. Ma se Dio è Padre, perché non Pero ci si Dios es ascolta? Padre, ¿por qué no nos Lui che ha escucha? assicurato di El dare que ha cose asegurado buone que da cosas ai buenas a figli los che hijos gliele que se lo chiedono, piden, perché non ¿por qué no risponde alle nostre responde a preghiere? nuestras Tutti peticiones? noi abbiamo esperienza di questo. Todos tenemos experiencia Abbiamo de pregato, esto. pregato per la Habíamos, malattia di un hemos proprio rezado, amico che poi rezado por la passa per noi enfermedad e poi de se un ne va. familiar, de un papá, de una mamá y Dio non ci ha después se ha esaudito. ido. Y Dios no È nos ha un'esperienza escuchado. di tutti noi. Es una experiencia de todos Il nosotros. catechismo ci offre una buona sintesi sulla questione. El catecismo nos Ci ofrece mette una in buena guardia dal síntesis sobre la rischio di non cuestión. Nos vivere advierte del riesgo de no un'autentica vivir una esperienza di auténtica fede, experiencia de ma fe, di sino trasformare de la relazione transformar con la Dio relación con in Dios qualcosa di en algo magico. mágico. La preghiera non è una bacchetta magica. La oración no es una È un varita dialogo col mágica, Signore. es un diálogo con el Señor. In effetti, quando preghiamo possiamo De cadere hecho, nel cuando rischio rezamos di non podemos caer en essere el riesgo noi de no a ser servire Dio, nosotros ma di quien sirve a pretendere Dios, che sia Lui sino a servire pretender noi. que sea Él Ecco quien nos sirva a allora una nosotros. preghiera che sempre reclama, che vuole indirizzare He gli aquí pues una avvenimenti oración que secondo il siempre nostro reclama, que disegno, quiere dirigir che non los ammette sucesos altri según nuestro progetti diseño, que no se admite non i otros nostri proyectos sino desideri. nuestros deseos. Gesù invece ha avuto una grande sapienza Jesús, sin mettendoci embargo, sulle tuvo una labbra il gran Padre sabiduría nostro. poniendo en nuestros labios È el una Padre preghiera Nuestro. di Es una sole oración domande, solo de come peticiones, sappiamo, como ma sabemos, le prime che pero las pronunciamo primeras sono que tutte dalla parte pronunciamos di Dio. están todas del lado de Chiedono Dios. che si realizzi Piden non que il se nostro cumplan no progetto, nuestros ma la proyectos, sua sino volontà nei su confronti voluntad del mondo. en relación con el mundo. Meglio lasciar fare a Mejor Lui. dejar hacer a Él. Sia Sea santificato il tuo santificado nome, tu venga il tuo nombre, regno, venga sia tu fatta la reino, tua volontà. hágase tu voluntad. E l'Apostolo Paolo ci ricorda che noi non sappiamo El apóstol nemmeno Pablo nos cosa recuerda sia que nosotros no conveniente sabemos ni siquiera domandare. que sea Noi conveniente guardiamo pedir. per le nostre Cuando necessità, i rezamos, nostri bisogni, e le cose che pedimos por vogliamo. nuestras Ma necesidades, por lo questo que è più queremos. conveniente o no? E Paolo ci dice, Y noi Pablo nos neppure dice, sappiamo cosa è conveniente chiedere. sabemos qué cosa Quando conviene pedir. preghiamo dobbiamo essere Cuando rezamos umili. debemos ser Questo è humildes. il primo atteggiamento Es la per primera actitud andare a para pregare. ir a la oración. Così come c'è l'abitudine in tanti posti Así como existe la per andare a costumbre en tantos pregare, lugares que para ir a orar in chiesa le donne si mettono il velo, en el si templo, prende las l'acqua mujeres se ponen benedetta per el iniziare a velo, pregare. se toma el agua Così bendita para iniciar a dobbiamo orar. dirci prima della preghiera che sia quello Así tenemos que più decir antes de la conveniente, oración, decir che lo Dio que mi es dia más quello che conviene di conveniente, più. que Dios me dé lo que me Lui conviene sa. más. Él lo sabe. Quando preghiamo dobbiamo essere umili, Cuando rezamos debemos perché ser le nostre humildes parole para que nuestras siano palabras sean effettivamente delle preghiere efectivamente e oraciones non un y no vaniloquio che un Dio vaniloquio respinge. que Dios rechaza. Si può anche pregare per motivi sbagliati, ad Se puede esempio también per rezar por sconfiggere il nemico in motivos guerra, equivocados, por senza ejemplo, domandarsi derrotar che al cosa enemigo en pensa una Dio della guerra, guerra. sin preguntarnos qué piensa Dios de È esa facile guerra. scrivere Es su uno fácil escribir en stendardo, un estandarte, Dio è con noi. Dios está con nosotros. Molti sono ansiosi di Muchos assicurare están ansiosos che por Dio asegurar sia que con Dios esté loro, con ellos, ma pochi si pero pocos se preoccupano di preocupan por verificare verificar se loro si sono ellos effettivamente están con Dio. efectivamente con Dios.
Nella preghiera è Dio che deve convertire noi. En la oración es Non Dios quien siamo nos debe noi convertir che a dobbiamo nosotros, convertire no Dio. nosotros los que tenemos que convertir a Dios. È l'umiltà. Es la Io humildad. vado a pregare, ma tu, Signore, Yo voy a converti il orar, mio cuore perché pero tú, Señor, chieda está en mi quello che è corazón y conveniente dame e lo chieda que es quello che más sarà meglio per la conveniente, mia salute dame lo que spirituale. será mejor para mi salud espiritual. Tuttavia rimane lo scandalo. Sin Quando gli embargo, uomini permanece el pregano con cuore escándalo. sincero, Cuando quando los hombres domandano rezan con beni corazón che sincero, corrispondono al cuando regno piden di bienes Dio, que corresponden quando al reino mamma de prega Dios, per il figlio cuando una madre malato, reza por perché a un hijo volte sembra enfermo, che Dio non li porque a veces ascolta, parece que Dios no per escucha, rispondere a questa para domanda responder a esta pregunta bisogna es meditare con necesario calma i meditar Vangeli. con calma los I evangelios. racconti della vita di Los Gesù pasajes de la vida de sono Jesús pieni di están preghiere. llenos de Tante oraciones. persone ferite Muchas nel personas corpo, heridas nello en el spirito, cuerpo y en el gli espíritu chiedono le di piden essere ser guariti. sanadas. C'è chi lo prega per un amico che non cammina Están più. quienes Ci oran sono por un padri e amigo madri che gli que ya no portano camina, figli e figlie padres y madres malati. que le llevan hijos Sono e tutte hijas preghiere enfermos. Todos impregnate son di oraciones sofferenza. impregnadas È de un immenso sufrimiento. coro che Es invoca un coro abbi inmenso que pietà di invoca, noi. ten piedad de nosotros. Vediamo che a volte la risposta di Gesù è Vemos que a immediata, veces la respuesta de Jesús es invece in inmediata. qualche altro Sin caso embargo, en può otros essere casos, differita nel esta se tempo. difiere en el tiempo. Sembra che Dio non risponda. Parece que Dios no responde. Pensiamo alla donna Pensemos en la cananea mujer cananea che supplica que a Gesù per suplica la a figlia. Jesús por su hija. Questa donna deve Esta mujer insistere a debe lungo per insistir essere mucho tiempo esaudita. para ser escuchada. Anche ha la umiltà di sentire una parola un po' Incluso la humildad che de sembra escuchar una offensiva palabra di Gesù que su di parece lui. ofensiva de Non Jesús sobre dobbiamo ella. buttare il pane ai cani, ai No cagnolini. tenemos que botar el resto del pan Questa a los donna non perros. importa l'umiliazione, importa la A salute esta della mujer no figlia le interesa la e va humillación, le avanti. importa la salud de Sì, su anche hija i y va cagnolini adelante. mangiano quello che cade Dice, dalla mesa. incluso los E questo è quello che perros ci comen serve, lo que cae de la mesa. coraggio nella preghiera. Y se necesita Oppure pensiamo al valentía en la paralitico oración. portato O dai suoi pensemos quattro también en el amici. paralítico llevado por sus 4 amigos. Inizialmente Gesù perdona Inicialmente i suoi Jesús perdona peccati sus pecados e solo in y un tan solo secondo en un tempo lo segundo guarisce nel momento lo corpo. sana en el cuerpo. Dunque, in qualche occasione Por lo la tanto, en alguna soluzione del ocasión la dramma non solución è al immediata. drama no es inmediato. Anche nella nostra vita, Incluso en nuestra vida, ognuno di noi ha questa esperienza. cada uno de nosotros Facciamo un tiene po' di esta memoria. experiencia. Quante Hagamos volte un poco abbiamo de memoria. chiesto ¿Cuántas una veces grazia, hemos un pedido una miracolo, gracia, diciamolo così, un milagro, e digámoslo non è así, accaduto nulla? Poi y no col ha pasado tempo nada? le cose Y si con el sono tiempo sistemate, las cosas se han ma arreglado, secondo pero il modo di según Dio, il modo el modo divino, de Dios, non según secondo el quello modo che divino, noi volevamo in no quel según lo que momento. nosotros queríamos en ese momento. Il tempo di Dio non è il nostro El tempo. tiempo de Dios no es nuestro tiempo. Da questo punto di vista merita attenzione soprattutto Desde este punto de la vista merece guarigione della atención figlia sobre di todo la Gairo. sanación de la hija de Jairo. C'è un padre che Hay un corre padre que corre raffelato. sin aliento. Sua figlia sta Su hija male está mal e per questo y por motivo este chiede motivo l'aiuto di pide la Gesù. ayuda de Jesús. Il maestro accetta subito, El ma mentre maestro vanno acepta verso enseguida, casa pero mientras van hacia la succede casa, un'altra tiene guarigione. lugar otra E poi sanación. giunge la Y notizia che la después bambina è llega la morta. noticia de que la niña está Sembra muerta. la fine. Parece el final, Invece Gesù pero dice al Jesús padre, dice al Padre, non temere, no temas, soltanto abbi solamente fede. ten fe, Continua ad avere fede, continúa a tener perché fe, è la fede sigue teniendo che fe, sostiene la porque es la preghiera. fe la que sostiene la oración. Infatti Y de Gesù hecho, risveglierà Jesús quella bambina nel despertará sonno a della esa niña morte. del sueño Ma de la per un certo muerte. tempo Pero por un cierto Gairo tiempo ha Jairo dovuto ha camminare tenido que nel buio caminar a con la sola oscuras fiammella con la della única fede. llama de la fe. Signore, dattemi la fede, Señor, danos che la la fe, mia fede cresca. que mi fe Chiedere questa crezca. grazia Pidamos di esta avere gracia fede. de Gesù nel tener Vangelo fe. dice che la fede Jesús en el sposta Evangelio le nos dice montagne. que la fe Avere mueve la las fede sul montañas, serio. pero tener una fe en serio. Gesù davanti alla fede dei suoi poveri, dei suoi Jesús delante a la fe de sus hombres, de State sus attento. discípulos, está atento. sente una tenerezza speciale davanti Siente a quella una fede, ternura quella cosa. especial delante de esa fe y escucha. Anche la preghiera che Gesù rivolge al Padre nel Getsemani También la oración que sembra Jesús rimanere dirige al Padre en el inascoltata. Getsemaní Padre, parece se permanecer sin possibile, ser escuchada. allontana da me Padre, questo che mi aspetta. aleja de mí esto que me espera.
sembra che il padre non lo ha Parece que ascoltato. el Padre no lo ha Il figlio escuchado. dovrà bere fino in fondo El il Hijo tendrá calice que della beber hasta passione. el fondo el Ma cáliz il de la sabato pasión, santo pero el non sábado è il santo capitolo no es el finale, capítulo final, perché il terzo porque al giorno, cioè la tercer día, domenica, el c'è la domingo, resurrezione. está la resurrección. Il male è El mal signore del es Señor del penultimo penúltimo giorno. día. Ricordate bene questo. Recuerden bien Il esto. male mai El è il mal signore dell'ultimo jamás es giorno, el del Señor del penultimo. último día, Nel sino momento del dove penúltimo, è più buia la notte, del momento en el cual es más proprio oscura la prima noche. dell'aurora. Es el Lì, momento nel penultimo giorno, c'è la antes que llegue la tentazione aurora. dove il male Ahí, en ese ti fa penúltimo capire che momento, ha existe la vinto. Hai tentación que el visto? mal Ho nos hace vinto io. entender que ha vencido. Il male è signore del penultimo El mal giorno. es el Señor del L'ultimo penúltimo giorno c'è día, la resurrezione. porque el último día está la resurrección. Ma il male mai è signore dell'ultimo giorno. Pero el mal jamás es el Dio è Señor signore del dell'ultimo último giorno. día, porque es Perché Dios quello el appartiene Señor de solo a este último Dio día, porque ed è esto il le giorno in pertenece cui si solo a Dios, compiranno tutti gli porque anelli este più es el día en umani el cual se di cumplirán todos salvezza. los anhelos humanos de Impariamo salvación. questa Aprendamos pazienza esta umile paciencia humilde di aspettare la grazia del Signore, de di esperar la aspettare gracia del l'ultimo Señor, giorno. de esperar el último E día. tante volte il penultimo è molto brutto, Y muchas veces el penúltimo perché es muy le feo, sofferenze umane porque sono los brutte, sufrimientos humanos son ma il Signore feos, c'è pero el Señor está. e l'ultimo Lui risolve tutto. El Grazie. último día Él resuelve todo. Gracias.